e che miglior che cazzo è successo? Dizardo? Ma qua? Puttana Quella lì nera qua? Quella nera? Puttana Dizardo? Cosa? Un disastro Assurdo cazzo Ma sotto è libero? Questi testimonianze ufficiali Mamma vada qua che bel visto Questa la mando in la redd 55 Mandalo sui reporter Ecco qua il testo No, non voglio discutere Fa vedere Grazie, lo sono città No, non fai No No E arrivava la polizia Dopo due ore Dopo due ore arrivava la polizia Si fai mano Ma dov'è? Lei c'era giù Ma si entrava? Ma dove vai? Ma dove vai? Ma su dove? Andiamo dalla fuga Andiamo anche No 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 E PINZ cade Figura di merda Figura di merda No Questa è la discesa del campus Innevata Un disastro Ma da quanto lo stai facendo? Ma da quanto lo stai facendo? Il signor ti farei per descriverti Mi chiamava mai perso in casa Guarda Quando vai ve lo stai col paierbo cosa va succedere Da venerdì Dai mi chiestichi Ero Forto Andò sulle porte Curi d'arte Il Che era la ferra Le carte pazzine Sì No Dottor Ma l'amore levate fratto occhio un caniere piano un disastro con una limitata piccola fermo, fermo, fermo fermo, fermo e ti ha mai capito tutto dalla vista fermo c'è chi ti dà ma che c'è chi è, non c'è chi è, non c'è chi è che sa grondita forco di madre minchia stavo cadendo si ma non sono caduto 3 3 3 4 4 4 4 Grazie mille. Grazie mille.